나투띠 안녕하세요. 카니발 가면 축제 관련된 영상 올렸잖아요. 근데 사실 이탈리아 사람한테 카니발 때면 제일 중요한 건 뭐냐? 당연히 먹는 거죠. 먹어야죠. 그래서 이탈리아 사람들이 카니발 때 먹는 가장 대표적인 음식 4 가지 보여드릴 거예요. 근데 이제 그냥 보여드리는 게 아니고 완전 슈퍼 메가 전문가 모시고 보여드리겠습니다. 저보다 방송 선배이시기도 하고 한국에 오신 지 17년째이고 바올로드 마리아, 바올로. Tiacere. Benvenuto, grazie. C'è i cannibalemci, bombo, così, pallontegacico, o di più che buttare, le so, unele, teppio di lì, credo che poi io ti Facciamo le cose più rappresentative del carnevale, no? Certo. Facciamo quattro sì. tipi. Quattro tipi che in qualche modo devono racchiudere un po' tutta, tutta l'Italia, cerchiamo di, di andare un po' in tutta l'Italia. 카니발테 아시 다시피이탈리아 지역마다 음식이 너무 달라서 저희 대표적인 음식 4가지 할 거예요. 우리 지역 베네토의 대표적인 음식인 프리텔레 그리고 전국적으로 있는 거 갸케레, 중부 지역 가스탄욜레 할 거고 나폴리와 남부 지역 대표는 하 그라페라는 음식 할 건데. Facciamo i 그라페 i a m o con le graffe perché è un prodotto l i e v i t 는 t o q u i n 레시피 그대로 따라하시면 문제없이 실수없이 똑같이 나올 겁니다. iniziamo mettiamo tutti gli ingredienti dentro la planetaria che andiamo poi a impastare Perfetto. quindi questa, questa è patata è lessa 30 minuti 30, anche 40 deve essere molto morbida e poi la andiamo a, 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 a praticamente a passarla bene anzi non deve essere troppo calda perché con il lievito è meglio che sia una temperatura sotto i 20 gradi poi mettiamo la farina poi andiamo a mettere lo zucchero il sale ce lo teniamo lo andiamo a infilare alla, alla, fine. Alla, fine. Alla, fine. alla fine, perché il sale va a influire sulla lievitazione. Poi il lievito basta sbriciolarlo e metterlo. Poi mettiamo. È il lievito di birra, lievito giusto? Il lievito di birra, fresco. È molto importante utilizzare il lievito di birra fresco. Non va bene il lievito di birra, anche quello secco disidratato. La gra graffa è, è, deriva dal Graffen no? austriaco, io ho letto che è esatto, la dominazione austriaca. Esatto, esatto. sì. Il Graffen è sud tirolese. tirolese. E poi, man mano, andando giù verso la riviera si va verso la Romagna, diventa il bombolone. Poi, si va giù, si va giù, si va verso Napoli, diventano le graffe. Trafè. Oppure anche le zeppole, ma le zeppole sono sempre lo stesso impasto, però sono quelle, le ciambelle. Ciambella. Invece, la graffa può essere sia ciambella, sia allungata, sì. sia. Certo. 앞에 리차모 디퍼 봄보로는 디퍼 그라펜 이 그라펜 클라스코 에로톤도 소리타맨트 폴리네리움 피터 골라 그레만 요즘 한국에서는 인기 많아요. 도넛 스 같은 건데 아님 크림이 있어요. 모르실 텐데 그거 원래 이탈리아 거예요. 이탈리아에는 슈티럴이라는 지역이 있는데 완전 북부에 있어요. 결국 거기서는 크라페라는 음식이 있는데 옛날에 15세기부터 있었어요. 이탈리아에서 전국적으로 이 음식이 있는데 다 이름이 조금씩 달라요. 클로라 아데션 라테 la graffa diciamo classica come fanno le matrone napoletane dove utilizzano dove inseriscono le patate ma in realtà la graffa napoletana si può fare anche senza patate solo con farina quindi si toglie la patata cambiano chiaramente le, le proporzioni ma si può fare anche senza patate ah, okay. e in effetti la, il krafen è, è senza patate mm. okay. quindi la patata è una, è una Un'aggiunta un tipica napoletana. Adesso, qua aggiungo un, un, questa pasta che ho fatto con un po' di grappa, un po' di canditi. I pasti sono tutti: c'è un po' di orangina, un po' di caragazzo, un po' di grappa sull'italia sull'Italia. C'è un po' di pasti che mi viene a prendere, un po' di grappa, un po' di gramma nera che mi viene a E quindi, un cucchiaio. Non se ne mette tantissimo perché, comunque, è molto. È molto forte, eh? lo metteremo poi anche in altri impasti. Poi un po' di limone grattugiato fresco, limone, non solo la, ze la zesta. Ci portiamo qua il burro, burro. e dell'acqua che andiamo ad aggiungere eventualmente nel momento in cui vedremo come inizia a tirare l'impasto. il uh, okay. Il burro deve essere morbido, ok? Deve essere un burro che si, si, magari si tira fuori un'oretta prima dal frigo, in modo che si possa, possa essere malleabile con le mani, ma non deve sciogliersi, ok? Andiamo a inserire il burro piano piano, a pezzetti. Adesso abbiamo l'impasto che vedete è ancora un po' troppo duro, andiamo ad aggiungere un po' di acqua. Angiù che la mia sa pogo ciugashingueo Ok adesso per ultimo aggiungiamo il sale Adesso lo mettiamo sul banco e lo lavoriamo un po' con le mani per dargli una forma compatta. Un po' di farina da riporto e poi allora vedete che pur essendo morbido e comunque rimane compatto, sì. ok? Senza, non aggiungiamo troppa farina, rimane tipo l'impasto dei gnocchi, ok? Vuoi assaggiarlo? Sì. Io, io assaggio sempre l'impasto. Mmm, accento wow, questo. L'impasto, il, il, il gusto è neutro, ok? Vedi che non c'è tanto zucchero. Perché poi alla fine bisogna metterci, bisogna passarlo dentro lo zucchero alla fine, no? Poi il 중간 poco poco perché è il punto che è che sono sicco, Benissimo, adesso lo mettiamo in lievitazione. Io utilizzerò un macchinario per mantenere una lievitazione costante. Ok, se lo fai a casa come si fare? Se lo fare? fai a casa, l'ideale è coprirlo con uno straccio, così com'è, vedete? Io adesso non lo devo coprire perché lo metterò in una camera di lievitazione. Inumidito, tipo una cosa così. Lo, lo si inumidisce leggermente con acqua tiepida non troppo fredda e poi si copre così e poi si tiene eventualmente in una zona di calore, calore. ma non diretto deve essere un calore costante non diretto non, non mettetelo sopra il forno e sopra il pavimento che i coreani hanno lontano troppo forte troppo forte è meglio, è meglio mantenerlo piuttosto sul tavolo ok allora adesso questo lo mettiamo in lievitazione dovrà lievitare facciamo lievitare la massa un'oretta un deve più o meno raddoppiare, dopodiché faremo le forme, facciamo le pezzature e dopo la pezzatura bisogna aspettare di nuovo una quarantina di minuti. Vedi che non è cresciuto tanto? Ma in realtà vedi, un po è lievitato. È lievitato. Non cresce perché? Perché c'è la patata. Adesso facciamo la pezzatura, quindi mettiamo un po' di farina, poi prendiamo l'impasto e lo versiamo sul bancone prendiamo, vedete, molto, rimane comunque morbido questo per fare, esempio esempio, se vogliamo fare le ciambelle l'impasto è molto morbido, quindi chiaramente se lo maneggiate troppo con le mani vi rischiate di avere le mani tutte impastate, quindi diventa un casino soprattutto durante la frittura quindi cosa si fa? Si prende un foglio di carta da forno poi prendiamo, tagliamo il nostro donut Prendiamo, facciamo la giuntura e poi lo mettiamo su questo foglio qua. Perché? Perché così quando andiamo a mettere in frittura non dobbiamo più toccare il donut. Prendiamo la carta da forno e lo andiamo a, a immergere nel, nell'olio eh, bollente. Ah, sì. Cosa succede? La carta da forno si stacca eh, automaticamente. Poi vi faccio vedere il classico bombolone, diciamo. 이건 진짜 우리 이렇게 알고 있는 이렇게 그 몬볼론의 크라펜 그냥 고, 공이에요 아 이거 쉬워보이는데 아마 쉴거예요 셰프님 손 보세요 와. 이 모양으로 만들면 바로 이제 나폴리 지방과 중부 지방에서 먹는 카니발 때 먹는 그라파예요 이거는 크라펜이랑 몬볼론이라고 부르는데 이거 안에 크림 넣을 수도 있어요 그리고 이거는 잠벨라예요 Donuts è molto importante, non è un donuts che si può prendere con Vuoi farla anche tu? Sì posso provare. Eh, come no? Te oh. lo dico già che non è facilissimo, oh. però. Eh, io. Tienti sempre la farina, un po' di, un po di mano infarinata. Fai il gnocco praticamente. E Poi non schiacciare troppo, devi lasciarla scorrere, devi, oh. devi sentire che ti scorre sulle, sulle dita. Sì, Poi in maniera abbastanza uniforme e poi si taglia. gli dai una forma e poi lo mettiamo sulla... un altro sistema è questo, fai come il bombolone, fatto questo lo schiacci un po' e poi gli fai il buco, se cioè, tu lo fai questo, con questo facile. sistema è un po' più facile perché hai più uniformità. Adesso faremo la crema. Normalmente faccio questa crema pasticcera, ma vi mostrerò una ricetta più semplice, free lattosio. Usate una più morbida. mettiamo dentro, così. Con anche un po' di polvere di vaniglia, che va bene. Vaniglia coccinilla o possiamo usare l'extracto di vaniglia. Il limone deve essere abbondante nella crema pasticcera, deve essere molto profumata, quindi ne metteremo uno intero. Portiamo a ebollizione, quindi accendiamo. E nel frattempo prendiamo i rossi di uovo. E lo zucchero. Elisa. Adesso mischiato bene i due ingredienti andiamo El... ad aggiungere l'amido la, di mais. il Quindi, di mais. Adesso metà di questo, di questo latte lo versiamo all'interno, così, quindi mischiamo bene tutto il composto, dopodiché prendiamo e versiamo tutto in pentola di nuovo. E portiamo a, solidi a solidific solidificazione, quindi dobbiamo far solidificare la nostra crema, si gira sempre in modo che l'uovo non cuocia. Ok, il wow. frigorifero per raffreddare, deve essere ben fredda. Per raffreddarla bene cosa si fa? La prendiamo e la stendiamo così. Cingia capiovole, mi cano un trocanicano, non Ok, è un po' Ok, Adesso abbiamo l'olio che è a 180 gradi, la temperatura giusta per la frittura. Allora, adesso l'operazione è questa: si. le prendiamo, le mettiamo in frittura. Dopodiché, non, inve, non le passiamo subito a, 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 nella carta assorbente, ma le passiamo dentro lo zucchero dopodiché la spostiamo e la lasciamo asciugare bene si prende il... vedete, prendete questo, fate questo lavoro qua lì si stacca okay. anche qui una cottura uniforme cottura di circa 3-4 minuti non deve cuocere troppo brevemente perché sennò dentro rimane cruda eh. 오늘은 한번 이 도넛 같이 생긴 이것들을 한번 먹어보려 해요. 이세 개는 다 각각 다른데요. 설명해 줄 겁니다. 어 맞아. 우리 루카진 숙제 하다가 영어 숙제 다 했어? 먹고 싶다고 그래 아버님이 아 잠깐만 이따가 먹을 거라고 잠깐만 그냥 못 잡아가지고 나왔는데일 시키고 있어. 미안하다, 루카진. 괜찮습니다. 이게 라페야, 라페. 그래페. 나폴리의 전통 가니발 음식인데 라페 반죽으로. Io che ciambelle tu manderò, cioè bumbo le tu manderò in D, graffi, ciao cioè che c'è a Bobopas, un giro che so, amo gricap, credo so, da un concuando, Bobopas, graffi, secondo me dovresti provare questa qua, questa la crema, è buonissima, buon'Adea, si, mangia terra, mangia terra, sai che chi non, chi non lavora non mangia, per quello ti stiamo facendo certo. lavorare no... fai attenzione che non esca, eh. devi fare il commento. Eh. 빵이 엄청 푹신하고 먹었을 때 뭔가 엄청 맛있습니다. 어쨌든 크림은 뭔가 바닐라 아이스크림 느낌이네요. 오 맞아, 말리려들어가 여기 셰프님 아들 달라. 엄청 아. 맛있습니다. <laughs> 진짜 미쳤어. 만졌을 때 푹신하죠, 뭔가. 음, 완전 부드러워. 이거 과일 진짜 잘라봐, 따다 쏙 빠져가지고. 음. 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 뭐네 안나면. 음 이게 진짜 대박이야. 와, 이게 설명 알수알 수가 없네 이거는 크림은 진짜 가벼워. 여기 밀가루 들어가고 달지 않고 가벼워서 너무 좋아요. 다먹어 봐야 되니까. 오늘 세센트 뒤면 또 나왔다. 크림 없이 먹으면 감자가 주인공이 되는 거. 우리 반죽 이대박이야 멜베트 만주는 느낌, 감자빵 느낌도 나기도 하고 춘천 감자빵 아시죠? 그런 느낌 나기도. 하고. 우리는 오늘 라파 이렇게 보여드렸고 와 진짜 이거 저할 말이 없어요. 제가 이탈리아 사람이라서 그런 줄들데 너무 그리웠고 너무 맛있고 저희 다음 변에로 나올 겁니다. 감사합니다. 안녕. 잘자요. 안녕. 니다